sul comienzo del suo 1900, sospizzinoso che andavano ad esarbidas a studiare in Casteduro, mutiano Ismaiolus. Noi abbiamo spiccato questo numero piccando proprio sul numero di questo studente sardo antico, che stavano in città da ranzande, si fa che adesso traballetti che azzappavano, stando in saldo morte sul borghese o del sul ricco, fa che tipo sosteraccheddo, però si paccare sui studi. Su che queremos fare che sta por pari sui studenti che querano che la lingua e la cultura del suo popolo sardo non siano prosposte a una banda e marginata dalla vita pubblica, cominciando alla fa che studiare in tutte le scuole sarde. Queremos poner parisi sos che querem guerrare per l'usato ufficiale a introdurre sul centro prumano de frecatura dell'egemonia culturale italiana in Sardegna, questa è l'università. L'università che non ha mai considerato la lingua nostra digna di essere rispettata, finza a oggi, ma questo non quiere narrare che non deve essere, anzi da come a innanzi si deve essere proprio sul contrario. E su deve che questa conferenza in Saula Magna dell'Università del Tattari è una cosa umana, devo penso. E l'università che ha una curva manna della desardizzazione del sardo in questo schento che mantanno. Noi pensiamo che il sardo deve essere ufficiale, fa vedere in tutta la vita pubblica della società del sarda per uno scanto motivo che sono importanti tutto canto per noi. Un motivo nazionale, storico, che è la nostra, è la lingua storica del suo popolo sardo, la lingua che nos aiuta a comprendere la cultura nostra, non serve per ischire chi siamo. Chi siamo noi se tutto, per non diventare gente che non è un'identità sua, chi non si ammetta chi è vitti, non comprende te e non può tenere coscienza di chi è oggi e non può fabbricare un crasa profizio nostro, per i sardos che hanno bene. Un altro motivo importante è un motivo democratico, che su sardo è la lingua che fa vedere la parte più umana del suo sardo e su della poter far vedere in tutto il loco e che in tutto degli scrivere e degli studiare è un diritto democratico che è riconosciuto dalle cartas europee e internazionali, è una legge la carta della minoria linguistica europea e quindi è un diritto che pezza sul popolo sardo, lo nega. Un motivo che è il più importante per noi è un motivo sociale. Che noi pensiamo che tornando la dignità della sua lingua nostra, li potremo tornare sul diritto si solo a tutta la gente che la fa vedere del pruso, che sono i traballadores, sono i poveri, sono i che non hanno studiato, sono i che stanno a largo della città vermanna, sorbezzoso, e tutta la gente che in Kentucky in Bantano li hanno furato cosa armeda. E una di queste cose è sul diritto di poter far vedere in cada loco in la lingua nostra, in la lingua solo. Un altro motivo pensiamo che sia importante è un motivo educativo, che pensiamo che l'unica maniera che batta, che sospizzinano a mistura nel pruso due lingue, l'italiano e il sardo, è di imparare a imparare due lingue in scuola. In questa maniera gli studenti sardi che oggi sono poco ormai da che si diplomano, che si laureano, che batta problemi armani che causano un abbandono umano della scuola. Noi pensiamo che assumanco uno del motivo della regione che comportano l'abbandono scolastico lo potremmo boccare ponendo su sardo pari che gli italiani in scuola, ponendo su sardo pro sospizzinos che lo fa vedere come prima lingua e pro sospizzinos che comunque hanno una competenza e galu come pinda me che comunque ballano a mistura una due lingue, invece di studiare due codici diversi, studiando in scuola è più facile a non misturare a far vedere bene su sardo e l'italiano. Come a far vedere un altro cupizzino del suo socio su Maiolo che si muti fatti. 27 anni. Ma tutto questa ragione che da Bocenda Pillo Luisetto, su questa lingua è un pensamento che pertocca dalla società, questa terra nostra, e la coscienza di tutta la gente che vive in questa terra. Noi solo pensiamo su questa lingua, in idea non è considerata così valida. Pensavo che solo così deve essere ufficialità e che sono convinto di questa cosa, tutto su iscrivenza in questa lingua è cosa antica, che deve disparire su questa mola, questa modernità. Non potevo, secondo noi, lavorare prima a ragionare con dispiacere,
penso in questa condizione della lingua nostra, che noi stiamo contaminando questa lingua italiana, o questa lingua inglese, o tanto scico. Non potevo sottimere di questione in sardo, scetti voi non riescevo a toccare con sfueto su savuresa della fuetta antica. Il lingua si cambia tutto canto su scedevo su questo ingresso, e oggi noi questo ingresso questionavamo sul 1900. E da che non hai, caso salvo tocca a due dai, che tu vedo aiutare, tocca a due dai. Poi da scetti fu tendito, potevo su arrannesce a toccare i suoi, già un sentito, ai suoi antico che moi vari di denti brusso, di sentito. E credo aiutare su sadro in questo cammino faccia su ufficialità e dove lo so fai comunque prendi concerto, prendi corso dell'imba e altre cose che diventi concretezza. Poi non potevo fare come te cudo che si andava da serra in camera sua, che scendi lì e se ci sono mesichetta di camera sua, che si è venuto. Non potevo fare pensa. Dopo su muovi e non su muovi. Una cosa che non me lo scresce da noi è che non so, al rispetto della lingua italiana, ci do l'importanza sua e non so, al rispetto di tutte le lingue del mondo. Però ad ogni modo pensavo che storia di tornare al rispetto sia il nostro lavoro. Poi si chiede a Ici, in genere grandi sì, sempre, senti il logo sempre questa tra lingua. Alla fine questa lingua si corre di gamba. E dunque si saluta a tutto quanto, auguro in desi di questa lingua corrente in ogni voce, come ti viene in passato. Buon giorno a tutti.